eh voi ho registrato anche se ne prego possiamo prendere pure il culo la mamma non mi interessa ohhhhhh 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 è un affesone in fattura che te dicevi che non bisognava offendere si ma voi come avete fatto? eh si cio cio perchè io sono un pro e sono forte ah quindi perchè secondo me mi sei tanto da che ti credevi tanto pro ma poi ti abbiamo fatto un culo cussidi io mi senti un culo pro quanto me l'ho detto abbiamo perso pure la stavolta baccalante Gli abbiamo fatto bel culo cussì Come mi sentivo? Dici che mi sentivo bene quando abbiamo perso pure l'altra volta Bene Ah avete perso? Io non c'ero sai com'era Prima clan war ho detto bene Non c'era, c'è non c'eri pigna Ma infatti non c'ero Ma che c'eri? Che cazzo dici? Manco te lo ricordi? Eh non me lo ricordo perchè degli scorsoni del genere non mi ricordo No non c'ero io C'è domani vergogno Eh non ti vergogno Non mi sento sto a dir Non si è mai detto una parola eppure Gioca con un clan di merda allucinante Allucinante Eeeh Gli ho dato un po' di sbemolina a figli Ma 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 non smetti a farti lo sbelto Tra un cazzo di computer Porco di Dio Fatti una cazzo di vita bippaccrollerò bichier non bisogna messagliare se no diotitful no forse ragazzi fateci un numero da circo Parcadì, faccio un bel parcadì Ok, porcadio, ecco Grande, bravo Un applauso, un applauso Un applauso Complimenti, avete vinto 10.000 euro Adesso potete fattere Ma senti un po', c'è libertà di credere Non c'è libertà di bersagliare E bravo, senti i maggioreni ma non lo sembra Un momento, hai ragione La trovo un'ingiustizia La trovo un'ingiustizia, bisogna essere liberi di bestemmiare Cazzo, l'avevo detto io Mamma mia A capire, ti fai le foto? Ti fai le foto dentro il bagno, eh? A capire, dentro il bagno, c'è Io sono applauso, le foto dentro i bagni Ho 18 anni, eh Ma culo, eh Io sono applauso, io sono applauso Io sono applauso, io sono applauso Tu vuoi, tu vuoi, tu vuoi Sono più svelto, serio Sono più povera, ragazzi Tornate nel vostro cantiere a costruire Andiamo tutti a costruire Andiamo tutti su Minecraft Eh, andate sormai No, ragazzi, sei molto simbatici ragazzi, guarda Eh, ragazzi, insomma, dai, dai Eh, sono incazzato, io ho perso Eh, appunto, basta Eh, che ci vuoi fare? Ecco, almeno, almeno, ex esplosio è un po' più decente Beh, che ci vuoi fare? Parebbe a dire, scusa Un po' più decente? Beh, al limite Era il premio di tutti e quattro a giocare Sì, ok Aspetta, esplosio è il più bravo a giocare No, grazie, a battere i giorni in gioco quanto è forte Dove non è un complimento, grazie Beh, perché io non ci gioco praticamente mai No, no Grazie a cazzo, ZJT, poi lo faccio con alcune Eh sì, ZJT No, si chiama ZJT Sì, no, beh No, se chiama No, dai Si chiama Si chiama Saper mirare È una cosa Saper mirare E io non so Si fai mirare Non ci fai mirare Oh, Dio Oh, Dio Vacca mia Non mi capisco Ma, da, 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 da è proprio una cosa scabulosa perchè questa discussione non la metti su youtube? come ha detto? la stiamo registrando dai penso che metterò il titolo penso che metterò il titolo i newbie si incazzano i newbie si incazzano si e mi sento siete incazzati? si non incazzati si ma perchè ogni volta che vinciamo ci danno dei cittoni? nooo si troppo troppo infatti se le vuoi riserva una frega è la mia risapita per prendervi per il culo stronzi perchè non bisognava insultare è molto grazioso oddio è molto grazioso penso che potrei innamorarmi della tua risatina sai che prevede è il teatro non è l'altro grazie nooo adesso faccio il nooo dai che seiähantly dai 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 Vada via, vada via, vada via, vada via No, dovevo bannarmi uno dicendo Vai a giocare ad Arma 2 Io amo queste cose Perché mi fai saltare le troll Aspetta, aspetta Sul report di cosa Della partita Mi scrivo mandato a giocare ad Arma 2 Lisciami le mele